simbolo di fede che trova radici nell'opera del poverello di Assisi, San Francesco, e che qui si traduce nel gemellaggio tra le colline di Valdobbiadene e le rocce scoscese a picco sul mare della costiera amalfitana. Com'è nata l'idea di portare qui il presepe? Oramai siamo alla 9ª edizione del presepe artistico di Valdobbiadene, i primi anni nella farmacia comunale, poi nella farmacia Zucchetto e da 3 anni, grazie all'amministrazione fregonese, in questo splendido scenario di Villa dei Cedri, che è il monumento, orgoglio di tutti i cittadini di Valdobbiadene. Quest'anno il presepe, ideato dal poverello di Assisi, vuole in qualche modo centrare l'obiettivo sull'importanza dei ricordi, sull'importanza del sogno. Ecco, sognare un mondo migliore è fondamentale per cercare di realizzarlo tutti insieme, crearlo tutti insieme, questo mondo migliore. E io da piccolo con mio nonno andavo a visitare i presepi che si allestivano lì nelle chiese. Mio nonno era un costruttore di presepi e quindi da lì che da questa passione enorme che aveva mio nonno, che io alla fonte di questa passione che io mi sono nutrito, io ho portato questa mia passione a Valdobbiadene, e noi abbiamo la speranza che questo progetto possa sempre crescere, anche che questo presepe diventi l'orgoglio di tutti i valdobbiadenesi. Questo progetto proseguirà e l'anno prossimo ci sarà il decennale. L'anno prossimo partiremo subito, perché dovremo fare qualcosa veramente di bello, con eventi, momenti di vita vissuta insieme, vicino al presepe.